Stacchiamo sempre davanti No, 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 no No, no, no No Oh Non ci affingiamo questo estrollato Dai Andesca, andesca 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 Sì, tieni. Fa più. Eh, ah! Guarda che tira! Si va! Si va! Si va! Si va! Ebbene, che poi frisca! Ebbene, che poi frisca! Oh ragazzi, se parto lo seguo, ragazzi! Se parto lo seguo, ragazzi! No, si va ancora, si va ancora! Arrivissimo! Ha toccato, ha toccato, ha toccato! No, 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 è gritta, signor! Guarda, guarda, guarda! Guarda, guarda! Guarda, guarda! Guarda, guarda, guarda! Guarda, guarda! Guarda, guarda! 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 Guarda!